Buongiorno a tutti, sono felice di andare in onda con una nuova edizione del TG delle buone notizie perché significa che la redazione ne ha ricevute. Insomma, le buone notizie esistono e resistono. Le nostre telecamere hanno ripreso la prima volta di un ragazzo. Mi si può mandare in onda? Vabbè, il nostro inviato Canali il Canale. Matteo di Arcade, in provincia di Treviso, dona il sangue per la prima volta. Il ragazzo non ha avuto paura e il prelievo è stato indolore. Eccolo! Matteo, come ti senti? Molto bene, è andato tutto liscio, sono contento di aver donato. Ma so che c'è una grandissima sorpresa che ti aspetta, vieni, andiamo, cosa? andiamo. Un cornetto, un succo, ora il panino col salame. Quanto ti costerà questa colazione? Tutto offerto dall'Avi. Incredibile, incredibile! Complimenti Matteo, chissà quanto vorrebbe mangiarsi quel buon panino col salame il protagonista del prossimo servizio. Mi trovo a Curtarolo, un ridente paesino in provincia di Padova. Muffa, la gatta di Veronica, ha perso peso. Il cambiamento è lampante. Veronica, quanto ha perso Muffa? Quasi un etto. E come è cambiata la sua vita da quando ha perso questo etto? È indubbiamente più scattante, decisamente. Che silhouette questa gattina, mamma mia. Ho portato un piccolo presente qua. Buono. È a dieta, è a dieta! Che bello, speriamo che Muffa sia da incentivo per tutte quelle persone che stanno cercando di perdere peso. Ma abbiamo finalmente in diretta il nostro inviato, Canali Canal. Sì, mi trovo qui in compagnia di una coppia di due giovani innamorati, Brian ed Elisa, perché finalmente hanno casa propria. Guardate quanto siete felici. Di più. Molto. Infatti si vede anche con la mascherina gli occhi che sorridono. È arrivato il sindaco, prego, sindaco. Buongiorno. Ma scusa Canal, quello è anche il mio sindaco. Ebbene sì, mi trovo proprio nel comune di Farra di Soligo. Ma allora Elisa è la figlia di Paolino? E non lo so, chiediamoglielo. E tu sei la figlia di Paolino? Sì, son me. È proprio lei, sì! Ma veniamo al momento clou. Mattia Perencini, ecco le forbici, sindaco. Evviva! Restituisco la linea. No, aspetta, no. Un piccolo omaggio. Il sindaco glielo do a lei per cortesia. Grazie. Un bocca al lupo e auguri per il vostro futuro, ragazzi. Adesso si prendi pure la linea. Grazie Canal, mi ha veramente riempito il cuore di gioia. Vi ricordo i nostri contatti per segnalarci le vostre buone notizie, la nostra mail tgdellebuonenotizie@gmail.com e il nostro numero WhatsApp 366 50 54 051. Scriveteci da tutta Italia, le nostre telecamere andranno ovunque, DPCM permettendo. Vi do appuntamento alla prossima edizione. Ma che affari? Mi è andato in tilt il telefono qua! Ma aiuto, ho un virus sul telefono! Che virus? Ma sì, è un virus sto qua! Ma no, hai appena fatto l'annuncio. Ma ti dico che è un virus! Ma non c'è nessun virus. Eccolo qua, il negazionista!